Femmina, poesia di Maria Giuliana Campanelli Ubriacami di te, in un angolo a desiderare d'impazzire fra le tue mani Falena notturna, ebbra di desiderio, in cerca di luce con cui fondersi e morire Senza più nulla da offrire se non la resa in assoluto assenso al tuo possesso In ogni pensiero e gesto, in dicotomie e dissenso, ribellioni deposte ai tuoi occhi come unico pegno utsi e assolutà Grazie a tutti.